Benvenuti in questo nuovo last team standing stra qualcosa death run abominevole Vi dico già che lo perderemo brutalmente perché come cecchini ci sono i membri della criumia Quindi ragazzi qua veramente si butta male Cioè poi guardate che death run Oh ce l'ho fatta Ma come ho fatto non lo so Giubbo antiproiettile Snack Mangiamoci qualche snackino dai un po' di cioccolatina va bene Sì ma entri dentro Guarda che non mi dai fuoco eh Cioè ti meriti solo di morire te A fare ste cavolate Adesso mi piacerebbe attaccare le cuffie e dire Membri della criumia mi uccidete vi butto fuori Vi uccido Però non è il caso Vabbè tanto mi uccido da solo ragazzi quindi Avanti così Forza ragazzi non dobbiamo assolutamente perdere nulla Dobbiamo massacrarli Vara qui che vola bistard Se mi date un colpo anche a me però l'è meglio eh Oh la fatemi vedere sto cavolo di death run com'è Eh Eh cavolo ce la potevo così fare là Comunque prima non riuscivo assolutamente a fare nulla Qual è il piaduto di sotto va bene Bam ha preso Bam Oh Ma che cavolo va quello Oh pensi di passare Eh sì pensa di passare Oh te vuoi morì E casca Oh la Tu uccisi Ce n'è No ce n'è ancora un in vita Aspettate Dove che cavolo è Ah è dentro qua No è morto Si è nascosto dal radar eh Il maledetto Eccolo lì Eccolo lì Niente da fare Passa No No Preso No È morto No E adesso l'è morto Oh Spara Deve caricare il fucile Bravo Così ti voglio E lo uccide Beastard Attenzione Uno a uno Diciamo che questo qui È uno di quei detran Impossibili ragazzi È una cosa Allucinante Cioè Non è difficile Di più Via via Guardali che mi sparano tutti Via E ce l'ho fatta Adesso bisognerebbe essere così veloci Vai Andiamo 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 in due Andiamo in due Andiamo in due Così non ci sparano E le ultime parole famose Occio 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 Sei tutti noi Avanti così A me frega sempre ragazzi Quando Lo metto Incomincio a correre Poi ha sempre Quell'andatura Veloce Vi stavo dicendo E ogni passo Al posto che Farlo di Un metro Ma che cavolo Metti sto cavolo di fucile Si fanno di otto chilometri Quindi è quello che mi incasina Parecchio Tiè Lanciamo giù tutto Bravo Vedi di Morire Brutalmente Preso nella chiappa di nuovo E l'uccisione finale è mia ragazzi Però siccome hanno iniziato loro Vinceranno loro Quinto round E siamo In parità Dove vai Quella maglietta rossa Che mi va dall'altra Mi ha fatto perdere tempo Quella è già morto Ottimo Mi raccomando Sparate a Bistar Sparate a Bistar Dai cavolo Avanti Veloce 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 Entra dentro Oh là C'è anche uno snecchino Non devi buttarli a terra Te li devi mangiare Fa schifo la cioccolata Cioè che aggressivo è il mio personaggio Bravo bravo Beviti qualcosina Ottimo Buttiamo via tutto Tanto questi ci massacrano Lo sai Vai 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 Maledetto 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 ancora Vara Brutti bastardi Che non siete altro Te vuoi lanciare giù sta roba Oh là Sti maledetti Oh Dai lancia giù quello Lanciamo giù L'affanto Lanciamo giù Quell'altra Anche Tutti morti Ah è là dentro Ah Si protegge Il maledetto Eh Tanto deve scavalcare tutto Boom Bello che è morto Boom Bello che è morto E quindi Nuovamente In parità Siamo giunti All'ultimo round Se non ricordo male Cioè ma perché quello con la maglietta rossa Si è dovuto uccidere Eravamo 4 contro 3 Io non ho parole Io non ho parole Cioè veramente Cioè Tanto questo è un vetro antiproiettile Vabbè Andiamo a morire così Mettiamoci l'ultimo giubbotto Ragazzi Io volevo vedere un po' Com'era Questo death run E magari riesco a farvelo vedere Guardate che bello Che Cioè che bello Si era bello Se c'erano più Come si dice Protezioni Perché così È veramente Un Massacro Vai Bastardi Ola Cioè vedete Qua ci riesco sempre Adesso mi attacco Così Qua magno Più velocemente Vedete Ma non mangi? Ok Vabbè Vabbè Proviamo ad andare così Oh Ma la volete smettere Di spararmi? Ah mi uccido da solo Valà Tanto che mi frega Ragazzi Era impossibile Che ce la facessi Ad andare Dall'altra parte E quindi La partita È perdente Io spero ragazzi Che il video Vi sia piaciuto Cercherò di editarlo Nel migliore dei modi Purtroppo Il death run Era quello che era Mi dispiace ragazzi Per com'è andata Volevo tanto vincerlo Comunque Noi ci vediamo A un prossimo video Nel migliore dei modi